Voglio proprio arrivare, c'è sta! E non ho po' ritmo, voglio! Enzo Avitabile, reduce dal Festival del Cinema di Venezia con Enzo Avitabile Music Life del premio Oscar Jonathan Demme e dal suo ultimo lavoro discografico Black Tarantella, a Casoria per l'iniziativa di Legambiente Puliamo il Mondo. Per molti anni ho fatto una pratica, diciamo, che qualcuno oserebbe definire induista, nel senso che ho seguito un maestro spirituale che era Sri Chinmoy, che credeva nell'unità cosmica, nel senso che ogni cosa è legata a un'altra. In Salvambo Moon io ho voluto proprio raccontare questa cosa. Se ci stanno mari, ci stanno uccelli, se ci stanno uccelli, la vita, perché è tutta una conseguenza. Secondo me è molto importante recuperare qualsiasi cosa, dalla nostra anima all'ambiente esterno. Spesso si dice che se puliamo la parte interiore riusciamo a pulire quella esteriore, ma qualcuno dice che per una legge di causa ed effetto forse è più corretto pulire l'esteriore per poi ripulire l'interiore. La cosa più importante è la pulizia, che va dall'anima, chiaramente all'ambiente, alla propria casa, alla propria famiglia, alla società e tutto. Com'è stato l'incontro con Demme? È stata una cosa straordinaria, perché è un sogno che si realizza, è una probabilità che si consuma in un evento fortunoso. Jonathan una notte scarabocchiò questo nome e poi decise di incontrarmi e di farne un film. Ed è un messaggio secondo me di speranza. Io che vengo dalle case popolari voglio proprio lanciare questa speranza, questo sogno, questo messaggio di speranza, che comunque attraverso la volontà e attraverso, secondo me, la dedizione, la fede, la preghiera, si può arrivare a cambiare la vita, a cambiare le condizioni. Black Tarantella, perché l'associazione di questi due termini contrapposti? È una sinonimia allegorica che è dedicata a quello che è il nuovo linguaggio, io oso definire, della parte della periferia, della Napoli Nord, no? Nostra. Spesso usiamo i doppi significati. Black sta per meticciaggio, ma anche sta come più nera la mezzanotte, un po' benì. Lo stesso come la tarantella, un simbolo, diciamo, del Made in Italy, è un simbolo della nostra tradizione, ma anche quando ci svegliamo, diciamo, stamattina è nata tarantella. Mi piaceva questa sinonimia, questa doppia possibilità, e Black Tarantella premia proprio queste doppie possibilità.